Le 7 offerte al Padre. Sigillo e consacrazione. Al preziosissimo sangue di Gesù. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio. Ed allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Vieni, Spirito Santo. Manda a noi dal cielo un raggio della tua luce. Vieni, Padre dei poveri. Vieni, Datore dei doni. Vieni, luce dei cuori. Vieni, Consolatore perfetto. Ospite dolce dell'anima. Dolcissimo sollievo. Nella fatica, riposo. Nella calura, riparo. Nel pianto, conforto. O luce beatissima. Invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza nulla è nell'uomo. Nulla senza colpa. Lava ciò che è sordido. Bagna ciò che è arido. Sana ciò che sanguina. Piega ciò che è rigido. Scalda ciò che è gelido. Drizza ciò che è sviato. Dona ai tuoi fedeli, che solo in te confidano, i tuoi santi doni. Dona virtù e premio. Dona morte santa. Dona eterna gioia. Amen. Alleluia. Credo. Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra. E in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo. Nacque da Maria Vergine. Patì sotto Ponzio Pilato. Fu crocifisso, morì e fu sepolto. Discese agli inferi. Il terzo giorno risuscitò da morte. Salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Atto di dolore. Mio Dio, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castighi, e molto più, perché ho offeso te, infinitamente buono e degno di essere amato sopra ogni cosa. Propongo col tuo santo aiuto di non offenderti mai più e di fuggire alle occasioni prossime del peccato. Signore, misericordia, perdonami. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Signore, Padre Onnipotente, che il sangue prezioso del vostro Divin Figlio, nostro Signore Gesù Cristo, mi bagni e mi purifichi in questo momento da ogni peccato, che sia per me e per i miei cari segno potente di salvezza e protezione divina, così come per tutti coloro per i quali invoco la vostra grazia, che tutto guarisce, che tutto libera e tutto rinnova. Che il sangue prezioso di Gesù distrugga ogni male sulla faccia della terra, per il bene e la salvezza dei vostri figli e figlie, schiavi e facili prede di Satana. Signore, che il nemico della nostra eterna salvezza ed i suoi satelliti non abbiano alcun potere su di noi, che non ci vedano, che non ci ascoltino, che essi tacciano e non possano agire contro di noi, né contro nessuno dei vostri figli e figlie. Per cui intercediamo e poniamo ai piedi della croce salvatrice di Gesù, il vostro dilettissimo e amato Figlio. Nella vostra divina volontà cerchiamo rifugio
e sotto di essa ci poniamo, affinché siamo nascosti per Satana, per tutti i demoni dell'inferno ed i suoi malvagi satelliti, e scompariamo davanti a loro, proprio come il vostro divin Figlio si è nascosto ed è passato attraverso coloro che volevano fargli del male, quando egli realizzava la vostra divina volontà sulla terra. Che il vostro braccio potente sia steso sulle nostre vite e sulle nostre famiglie, come segno di benedizione e protezione. Perché voi, Signore, siete la nostra roccia di difesa, il nostro asilo sicuro, la nostra salvezza. Amen. Eterno Padre, ti offriamo il sangue preziosissimo che Gesù versò sulla croce e ogni giorno offre sull'altare, per la gloria del tuo santo nome, per l'avvento del tuo regno e per la salvezza di tutte le anime. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Sia sempre benedetto e ringraziato Gesù che col suo sangue ci ha salvato. Eterno Padre, ti offriamo il sangue preziosissimo che Gesù versò sulla croce e ogni giorno offre sull'altare, per la propagazione della Chiesa, per il Sommo Pontefice, per i vescovi, i sacerdoti, i religiosi, e per la santificazione del popolo di Dio. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Sia sempre benedetto e ringraziato Gesù che col suo sangue ci ha salvato. Eterno Padre, ti offriamo il sangue preziosissimo che Gesù versò sulla croce e ogni giorno offre sull'altare, per la conversione dei peccatori, per l'amorosa adesione alla tua parola e per l'unità di tutti i cristiani. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria,
Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Sia sempre benedetto e ringraziato Gesù, che col suo sangue ci ha salvato. Eterno Padre, ti offriamo il sangue preziosissimo che Gesù versò sulla croce e ogni giorno offre sull'altare, per l'autorità civile, per la moralità pubblica, per la pace e la giustizia tra i popoli. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella intentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Sia sempre benedetto e ringraziato Gesù, che col suo sangue ci ha salvato. Eterno Padre, ti offriamo il sangue preziosissimo che Gesù versò sulla croce e ogni giorno offre sull'altare, per la consacrazione del lavoro e del dolore, per i poveri, gli ammalati, i tribolati e tutti coloro che confidano nelle nostre preghiere. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella intentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Sia sempre benedetto e ringraziato Gesù, che col suo sangue ci ha salvato. Eterno Padre, ti offriamo il sangue preziosissimo che Gesù versò sulla croce e ogni giorno offre sull'altare, per le nostre necessità spirituali e temporali, per quelle dei parenti, amici e benefattori, e dei nostri stessi nemici. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella intentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen.
sia sempre benedetto e ringraziato. Gesù che col suo sangue ci ha salvato. Eterno Padre, ti offriamo il sangue preziosissimo che Gesù versò sulla croce e ogni giorno offre sull'altare. Per coloro che oggi passeranno all'altra vita. Per le anime del purgatorio. E per la loro eterna unione con Cristo nella gloria. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre nei secoli, dei secoli. Amen. Sia sempre benedetto e ringraziato. Gesù che col suo sangue ci ha salvato. Viva il sangue di Gesù. Ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Sigillo e consacrazione. Al preziosissimo sangue di Cristo. Nel nome di Gesù. Io sigillo e consacro me stesso. Nel sangue preziosissimo di Cristo. Attraverso questo segno di croce sulla fronte. Sotto il manto di Maria. Attraverso questo segno di croce sulla fronte. E sotto la protezione di San Michele Arcangelo. Attraverso questo segno di croce sulla fronte. Nel nome di Gesù. Io sigillo col preziosissimo sangue di Cristo. Tutto il mio corpo dentro e fuori. Tutte le malattie che mi stanno colpendo. E chiedo al nostro Signore Gesù Cristo di guarirmi, liberarmi e fortificarmi. Sigillo nel nome di Gesù. E col suo preziosissimo sangue. La mia famiglia. Questa casa. E tutte le fonti di sostentamento. Signore Gesù Cristo. Nel tuo nome. E con il potere del tuo preziosissimo sangue. Sigilliamo ogni persona, fatto o evento. Attraverso cui il nemico ci voglia pregiudicare. Con il potere del sangue di Gesù. Sigilliamo ogni potenza distruttrice. Nell'aria. Sulla terra. Nell'acqua. Nel fuoco. Sottoterra. Negli abissi dell'inferno. E nel mondo in cui oggi ci muoveremo. Con il potere del sangue di Gesù. Spezziamo ogni interferenza e azione del maligno. Ti chiediamo, Signore, di mandare nelle nostre case e nei nostri luoghi di lavoro la Santissima Vergine Maria, accompagnata da San Michele, San Gabriele, San Raffaele e tutta la loro corte di santi angeli. Con il potere del sangue di Gesù sigilliamo la nostra casa, tutti coloro che la abitano, le persone che il Signore invierà a loro, e tutti gli alimenti e i beni che ci concede generosamente per il nostro sostentamento. Con il potere del sangue di Gesù sigilliamo terra, porte, finestre, oggetti, pareti e pavimenti, l'aria che respiriamo. E nella fede poniamo un cerchio del suo sangue intorno a tutta la nostra famiglia. Con il potere del sangue di Gesù sigilliamo i luoghi in cui ci recheremo in questa giornata e le persone, le imprese e le istituzioni con cui tratteremo. Con il potere del sangue di Gesù sigilliamo il nostro lavoro materiale e spirituale, gli affari della nostra famiglia, i veicoli, le strade e qualsiasi mezzo di trasporto
che dovremo utilizzare. Con il tuo preziosissimo sangue sigilliamo le azioni, le menti e i cuori della nostra patria, affinché possano regnarvi la tua pace e il tuo cuore. Ti ringraziamo, Signore, per il tuo preziosissimo sangue, mediante il quale siamo stati salvati e preservati da ogni male. Amen. Signore Gesù, il tuo sangue prezioso mi avvolga e mi circondi come scudo potente contro tutti gli assalti delle forze del male, in modo che io possa vivere pienamente in ogni istante nella libertà dei figli di Dio e possa sentire la tua pace, rimanendo saldamente unito a te. A lode e gloria del tuo santo nome. Amen. Litania al preziosissimo sangue di Cristo. Signore, pietà. Signore, pietà. Cristo, pietà. Cristo, pietà. Signore, pietà. Signore, pietà. Cristo, ascoltaci. Cristo, ascoltaci. Cristo, esaudiscici. Cristo, esaudiscici. Padre celeste, Dio, abbi pietà di noi. Figlio, Redentore del mondo, Dio, abbi pietà di noi. Spirito Santo, Dio, abbi pietà di noi. Santa Trinità, unico Dio, abbi pietà di noi. Sangue di Cristo, unigenito dell'Eterno Padre, salvaci. Sangue di Cristo, Verbo di Dio incarnato, salvaci. Sangue di Cristo, della nuova ed eterna alleanza, salvaci. Sangue di Cristo, scorrente a terra nell'agonia, salvaci. Sangue di Cristo, profuso nella flagellazione, salvaci. Sangue di Cristo, stillante nella coronazione di spine, salvaci. Sangue di Cristo, effuso sulla croce, salvaci. Sangue di Cristo, prezzo della nostra salvezza, salvaci. Sangue di Cristo, senza il quale non vi è perdono, salvaci. Sangue di Cristo, nell'Eucaristia bevanda e lavacro delle anime, salvaci. Sangue di Cristo, fiume di misericordia, salvaci. Sangue di Cristo, vincitore dei demoni, salvaci. Sangue di Cristo, fortezza dei martiri, salvaci. Sangue di Cristo, vigore dei confessori, salvaci. Sangue di Cristo, che fai germogliare i vergini, salvaci. Sangue di Cristo, sostegno dei vacillanti, salvaci. Sangue di Cristo, sollievo dei sofferenti, salvaci. Sangue di Cristo, consolazione nel pianto, salvaci. Sangue di Cristo, speranza dei penitenti, salvaci. Sangue di Cristo, conforto dei morenti, salvaci. Sangue di Cristo, pace e dolcezza dei cuori, salvaci. Sangue di Cristo, pegno della vita eterna, salvaci. Sangue di Cristo, che liberi le anime del purgatorio, salvaci. Sangue di Cristo, degnissimo di ogni gloria ed onore, salvaci. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, perdonaci, o Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, esaudiscici, o Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Ci hai redenti, o Signore, con il tuo sangue, e ci hai fatti regno per il nostro Dio. O Padre, che nel sangue prezioso del tuo unico Figlio hai redento tutti gli uomini, custodisci in noi l'opera della tua misericordia, perché celebrando questi santi misteri
otteniamo i frutti della nostra redenzione. Per Cristo nostro Signore. Amen. Signore Gesù, che ci ami e ci hai liberati dai nostri peccati con il tuo sangue, ti adoro, ti benedico e mi consacro a te con viva fede. Con l'aiuto del tuo Spirito mi impegno a dare di tutta la mia esistenza, animata dalla memoria del tuo sangue, un servizio fedele alla volontà di Dio, per l'avvento del tuo regno, per il tuo sangue versato in remissione dei peccati. Purificami da ogni colpa e rinnovami nel cuore, perché risplenda sempre più in me l'immagine dell'uomo nuovo, creato secondo giustizia e santità. Per il tuo sangue, segno di riconciliazione con Dio tra gli uomini, rendimi docile strumento di comunione fraterna. Per la potenza del tuo sangue, prova suprema della tua carità, dammi il coraggio di amare te e i fratelli, fino al dono della vita. O Gesù Redentore, aiutami a portare quotidianamente la croce, perché la mia goccia di sangue, unita al tuo, giovi alla redenzione del mondo. O sangue divino, che vivifichi con la tua grazia il corpo mistico, rendimi pietra viva della Chiesa. Dammi la passione dell'unità tra i cristiani. Infondimi nel cuore grande zelo per la salvezza del mio prossimo. Suscita nella Chiesa numerose vocazioni missionarie, perché a tutti i popoli sia dato di conoscere, amare e servire il vero Dio. O sangue preziosissimo, segno di liberazione e di vita nuova, concedimi di preservare nella fede, nella speranza e nella carità, perché, da te segnato, possa uscire da questo esilio ed entrare nella terra promessa del paradiso, per cantarti in eterno la mia lode con tutti i redenti. Amen. Eterno Padre, ti offro il preziosissimo sangue del tuo Figlio Gesù, in unione alle sante messe, oggi celebrate in tutto il mondo, per tutte le sante anime del Purgatorio, per i peccatori della Chiesa universale, per quelli della mia casa e della mia famiglia. Divinissimo sangue, che sgorghi per noi dalle vene del Dio umanato, scendi come rugiada di redenzione sulla terra contaminata e sulle anime che il peccato rende simili a lebbrosi. Ecco, io ti accolgo, sangue del mio Gesù, e ti spargo sulla Chiesa, sul mondo, sui peccatori, sul purgatorio. Aiuta, conforta, monda, accendi, penetra e feconda. O divinissimo succo di vita, ne ponga ostacolo al tuo fluire l'indifferenza e la colpa, ma anzi per i pochi che ti amano, per gli infiniti che muoiono senza di te, accelera e diffondi su tutti questa divinissima pioggia, onde a te si venga fidenti in vita, per te si sia perdonati in morte, con te si venga nella gloria del tuo regno. Così sia. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.